Goppa una strada, anche sull'agna, miei salladori all'aria campagna, una carretta piccerella, sola sola se ne va. Ora voglio fare una sfida con i telespettatori. Questa canzone voi la conoscete di certo perché è stata cantata in un film che avrete visto migliaia di volte. Allora, prima della fine del video e anche prima del ritornello vorrei che indovinaste in quale film è stata cantata questa canzone, Luciucciariello, di Roberto Murolo, una canzone del 1951. Siamo fuori la casa museo di Roberto Murolo, figlio di Ernesto. Il padre naturalmente era addirittura più famoso del figlio perché fu uno dei 4 grandi alfieri della canzone napoletana durante il secolo d'oro, insieme a Salvatore Di Giacomo, a Libero Bobbio, a Ean Mario. Ernesto Murolo era il fine dicitore, quello di Napoli Casanova, quello che voleva una casarella pittata rosa in coppia e camandala. Ecco, vi ricordate? Quello che voleva un furgulato ruva rosa, coppo capi pusilla di russa. Il figlio invece, Roberto, si distinse particolarmente per le sue capacità di esecutore, il più grande probabilmente, lasciatemelo dire, esecutore della canzone napoletana, ma quando si cimentava nello scrivere testi non ce n'era per nessuno. Oltre a Luciucciariello 1959, ricordo, se ce l'hai, una canzone che si classificò al primo posto del Festival di Napoli, Sarà chissà. Per Bacco. Sarà chissà, forse sarà sto cuore che è troppo innamorata. Stasera tutta la vita sospira ma abbracciata, amore mio. Siamo nella casa museo Roberto Murolo, a via Cimarosa, al Vomero, dove sono le scale mobili di Piazza Fuga. Lui è Fabrizio Mandara, uno dei più grandi interpreti della canzone napoletana. In questa casa si respira ancora l'atmosfera del secolo scorso, uno dei templi della canzone napoletana. Se questi divani potessero parlare ci racconterebbero di Salvatore Di Giacomo, dei fratelli De Filippo, di Totò, di Libero Bobbio, tutti Raffaele Viviani, grandi frequentatori di questi salotti, ma anche nei tempi più recenti, tutte le contaminazioni a cui la musica napoletana si è abbandonata. Qui Roberto Murolo invitava Lucio Dalla, Fabrizio De André, invitava Gragnaniello, Mia Martini. Un luogo quindi che non è semplicemente un museo, è un vero cenacolo di progetti musicali straordinari che riguardano la musica napoletana. Non dimentichiamolo mai, Napoli è una delle poche città al mondo a cui è legato un genere musicale, la canzone napoletana, la musica napoletana. A volte lo dimentichiamo troppo spesso, un genere che non è un genere minore, cantato in tutto il mondo. Sì, perché qui lo cantavano Bocelli, Pavarotti, lo cantano i grandi tenori, ma in Sud America lo cantano José Carreras, Placido Domingo, nell'est Europa lo cantava Dmitri Rostowski, grande tenore russo. Parliamo di un genere diffuso in tutto il mondo. Guarda, diceva Mario del Monaco che sì, un buon tenore riesce a risparmiare la voce se canta un'opera lirica, ma la canzone napoletana non tu puoi sparagnare, devi cantarla tutta quanta a gola aperta. Ma torniamo al nostro Ciucciariello, com'era sta questione? Avete indovinato o no? Com'era? E tiro Ciucciariella, sta carrettella, portala tu. Beh, vi ricordate, questa canzone nasce proprio per il ritmo che Nino Oliviero, l'autore delle musiche, un grande amico di Roberto Murolo, fece proprio con le scarpe in un albergo romano, totò, e nacque Luciucciariello, che piacque a un grande comico napoletano e la cantò nel suo film. Vabbè, facciamolo, com'è l'ultimo? Sono campaniella, ma chi aspettava non ci sta più. Vai, una femmina bugiarda malassata. E lui con la pietra rompeva le lastre, rompeva le finestre di Mezzacapo. Sì, parliamo di Totò, Peppino e la mala femmina, un film del 1956, regia di Camillo Mastrocinque, e Totò fa un omaggio straordinario a uno dei più grandi capolavori di Roberto Murolo. Ricordate, l'offerta culturale di Napoli aumenta, questo è un museo della storia della musica napoletana, la Casa Museo Murolo, il museo Mu, però con una sola U, com'era?
Allora, tutto questa edizione, prima di chiudere però i saluti con